Quando di cantare il maggio, oh mi decisi, nonostante Corbellaio alla buona, ma subito organizzare i mici mici per alcuni punti della nostra zona, nonostante questa grande crisi, la volontà del canto non si abbandona, ma vedendo il sistema del rimpasto, qualcosa per il Corbellaio ci sarà rimasto. Non c'è che dicevo, non c'è stuzzicato così un po' peggio, non l'ha studiata però. Caro capoccia del caramassaia, E' vero che i tempi erano migliori, e la vita era più semplice e più gaia, e si apprezzava sì i grandi valori. Vogliamo che questo maggio non ne scompaia, composto da coro e poeti suonatori. Ora il Corbellaio deve fare come il ministro Renzi, se della squadra vuole pareggiare conti. E' vero che i tempi sono cambiati, ma non veniamo da nera lontana, E questi canti non li abbiamo mai dimenticati, specialmente nella zona massetà. Anche se siamo un po' invecchiati, il maggio lo cantiamo in terra mare e mare, Ora il Corbellaio non ha più la voce calora, ma per chiedere qualcosa sarebbe capace ancora. Ma grande è stato il modo, o generoso, dell'accoglienza fra amabili persone, E se trovassi i versi ne sarei orgoglioso, per augurarvi tante cose buone, Ma prima di concedere al mio riposo, vi chiedo di ascoltare l'espressione. Sento mi parte dal fondo, dal fondo del cuore, di nuovo tante grazie e pace amore.